Cos'è sto rumore? Allora, noi siamo alla NASA Chi è questo? Ragazzi, come ho più volte spiegato anche ai magistrati Io non è che sono responsabile di tutto quello che succede al bar Ah no? Ho capito, ma questo... Scusate, è colpa mia! Scusate Ma com'è il conciato? Il conciato Tandori, non te la faccio Mi stavo preparando A far la doccia si stava preparando E che quando io ordino gli agenti batteriologici di internet Per sicurezza me li faccio portare al bar Per sicurezza di chi, scusi? Mi ama di tutto il globo terraro Sì, più sua, mi sembra Senti, il signor contribendire di sostanze chimiche Purtane nel mio camerino E' quella con le due jacuzzi Ma come due jacuzzi? Una la uso per rilassarmi Ma non lo dica così davanti a forest Non so se ha visto il camerino di forest Ma come vai lui c'ha il camerino con due jacuzzi E io c'ho il bagno nel ballatoio come le case di ringhiera Esatto Ma questa siringa mi servirà per dopo praticamente Perché insomma vi farò vedere come sposterò ancora più avanti i limiti umani Ah sì? Va bene Adesso vado a fare la mia beauty routine Finita Che c'è? Perché? Siamo qua, il faginotatore se ne va Vado a vedere l'esperimento dopo Vedrete che bene Ma già che qui faccio un bel rito propiziatorio Quale è il rito? Uno di quelli che portano fortuna e prosperità Ma perché? Ma perché? In piedi, in piedi Ma è un trappolone Ma cos'è? Un rito propiziatorio Vabbè, allora adesso farò il mio Ma c'ha il copriocchiaie Ma che tristezza è? Su, dai Il mio classicissimo rito propiziatorio Dovò inventarmi adesso Dovrò inventarselo Ecco Senta, io l'ho già visto sta Anch'io mi sa Adesso va sui fianchi Ora ruota il bacino Di vena Vabbè, ormai Forresti, neanche questo sa fare Vabbè, vabbè Vergogna Ma non con le ginocchia Non è quello delle ginocchia Ma questa è una fortuna Grazie